Novena a Padre Pio da Pietrelcina Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Quinto giorno Prudente Padre Pio da Pietrelcina, che hai nutrito una grandissima devozione per le anime del Purgatorio, per le quali ti sei offerto, quale vittima espiatrice, Prega il Signore, affinché infonda in noi i sentimenti di compassione e di amore che tu avevi per queste anime, di modo che anche noi riusciamo a ridurre i loro tempi di esilio, procurandoci di guadagnare per esse, con i sacrifici e le preghiere, le sante indulgenze loro necessarie. Parole di Padre Pio O Signore, ti supplico di voler versare sopra di me i castighi che sono preparati ai peccatori e alle anime purganti. Moltiplicali pure sopra di me, purché converti e salvi i peccatori, e liberi presto le anime del Purgatorio. Coroncina al Sacro Cuore di Gesù O mio Gesù, che hai detto? In verità vi dico, chiedete ed otterete, cercate e troverete, picchiate e vi sarà aperto. Ecco che io picchio, io cerco, io chiedo la grazia. Si esprime la grazia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così intera. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori. e non ci indure in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. O mio Gesù, che hai detto, in verità vi dico, qualunque cosa chiederete al Padre mio, nel mio nome, Egli ve la concederà. Ecco che al Padre tuo, nel tuo nome, io chiedo la grazia. Si esprime la grazia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così intera. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori. E non ci indure in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. Si esprime la grazia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così intera. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo ai nostri debitori. e non ci indure in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi pecatori, adesso e nell'ora della nostra morte, Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sacro Cuore di Gesù, confido e spero in te. O Sacro Cuore di Gesù, qui è impossibile non avere compassione degli infelici. Abbi pietà di noi, miseri pecatori, ed accordaci le grazie che ti domandiamo, per mezzo dell'Immacolato Cuore di Maria, tua e nostra tenera Madre. San Giuseppe, Padre putativo del Sacro Cuore di Gesù, prega per noi. Salve, Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza e speranza nostra salve. A te ricorriamo, noi esuli fili di Eva. A te sospiriamo, gementi e piangenti in questa vale di lacrime. Orsu dunque, Avvocata nostra, rivolgi a noi gli occhi tuoi misericordiosi, e mostraci dopo questo esilio, Gesù, il frutto benedetto del tuo seno. O clemente, o pia, o dolce Vergine Maria. Amen. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. San Pio da Pietrelcina, prega per noi. a te ricorri, Grazie a tutti